E io non posso credere che siamo nel regno del ghiaccio Dovremmo stare nella torre degli elementi al caldo Dovevamo per forza venire da tuo padre Se mio padre dice di fare una cosa, devi farla Ed eccoci qua, a casa Wow Questa è casa tua Che lavoro fanno i tuoi esattamente? Mio padre è i re Una vera e propria reggia Potrebbero almeno accendere i riscaldamenti Padre Principe Ikor, hai portato un gormiano del fuoco nel castello Lo sai che il fuoco non è il benvenuto nel regno del ghiaccio Wow, il padre di Ikor è addirittura più rigido di lui Furia glaciale Muro oscuro Il bersaglio ha respinto l'attacco I vostri attacchi sono vani contro il grande potere di Moidus Esatto, nessuno ci può battere Aumenta la potenza, ridurremo in polvere quell'inutile scudo Furia glaciale Sai, il tuo ghiaccio mi provoca appena qualche brivido di freddo Forza soldati, attaccate Ma contrattaccheranno? Affrontateli subito o affronterete presto l'ira di Moidus A voi la scelta Ma se le cose stanno così All'attacco! È stato bello conoscervi amici E beh, alcuni più di altri Coraggio, Ikor fa qualcosa o ci arrostirà Sloggo arrosto Ancora con il tuo sloggo, ora non è il momento Un attimo Io a volte per mangiare sloggo Sono costretto a passare di camera in camera Per nascondermi dalla mamma Ci sono, Riff Devo sparare come voi del popolo del fuoco Come noi del fuoco? Sì, ma certo Mira quella roccia Quella laggiù Quale roccia? Quella laggiù a sinistra No, l'altra sinistra Tutto chiaro Achilos Bersaglio inaspettato Improvvisazione Ma che tipo di tecnica è questa? Una tecnica stilosa Onda oscura Achilos Furio glaciale Ma che cosa succede? Inutile muro oscuro Sì Typhon è un potente gormita Ma non è in grado di contrastare due attacchi energetici allo stesso tempo Dobbiamo chiamare uno dei lord Io non posso, scusate, sono sfinito Basterebbe un solo colpo a Typhon per rispedire indietro Greg a Darkor Deve esserci una soluzione Andiamo, cugino, non permettere a quella faccia di Lumaca di vincere Non nel nostro regno, dico sul serio Sul serio? O magari non così tanto serio questa volta? Typhon ha bisogno di un solo attacco Trek ha ragione Io sono il più potente Darkan che sia mai esistito E adesso mi distruggerò Una malanga Una malanga di neve Dove? Come? Typhon, vai! Tempesta furiosa! Sì! Grande! A dire il vero, stavolta un piccolo scherzo è stato utile Visto? Gli scherzi sono favolosi, cugino C'è qualcuno a Darkor che non starà affatto ridendo Il regno dei ghiacci è un posto crudele ma giusto Oggi abbiamo avuto la meglio Ma la nostra avventura continua E... Amico, parla per te Gli scherzi sono favolosi Forse avremmo dovuto lasciar vincere i Darkan È il mio turno, è il mio turno Irraggiungibili Chi mi fermerà The land is back The land is back Dormiti Dormiti